Sono venuto a prendere mia sorella, è presto? No, lancia la sorellina! Ah, Fiorello, bello è finito, entra! Ma se per quella fare lì, non ho bisogno di calmarti, è una bella... Permesso, quest'anno la pogheraste altro un metro e mezzo più dell'anno scorso? Non siete se hai messo le mie scarpe? Vai alla festa, tasegra! E cos'è che suona? Una mia nuova composizione! Adesso le faccio sentire una seggiata! L'alta è l'unico, non ha arrivato! Bravo, è granito! Via, via!